Gli organizzatori della Festa del Radicchio di Treviso IGP di Rio San Martino, nel comune di Scorzè, sono giunti a Chioggia domenica 9 marzo per una visita guidata della nostra città. Un gemellaggio nato nello scorso novembre in occasione della 32esima edizione della festa, dedicata in particolare ad ospitare la Casa dei Radicchi Veneti IGP Treviso, Verona e Chioggia. A visitare la nostra città un bel gruppo di 150 persone, composto dai volontari e dai responsabili dell'Associazione Amici del Radicchio, accompagnati dal sindaco Giovanni Battista Mestriner, dall'assessore all'agricoltura Angelo Michelan, dal presidente della Proloco di Scorzè. Ad accoglierli il presidente del Consorzio di tutela del radicchio di Chioggia IGP Giuseppe Boscolopalo, che ha contribuito ad organizzare la visita iniziata con la Santa Messa nella chiesa di San Domenico. Al termine della cerimonia, il professor Pierluigi Bellemo ha intrattenuto gli ospiti descrivendo le opere d'arte esposte nella chiesa e la leggendaria storia della statua lignea del Cristo dei Pescatori. La visita è proseguita al Museo della Torre di Sant'Andrea, che ospita l'orologio del Dondi, il più antico e funzionante orologio da torre al mondo. Ritrovo quindi al ristorante Minerva, dove è intervenuto anche Paolo Manzan, presidente del Consorzio del Radicchio Rosso di Treviso e del Variegato di Castelfranco. Pranzo tipicamente chioggiotto con menù a base di pesce e radicchio di Chioggia IGP, dagli antipasti al dolce, molto apprezzato da tutti i commensali. Gli interventi delle autorità, dei responsabili delle associazioni e dei consorzi si sono concentrati sul comune ringraziamento a tutti coloro che prestano la loro opera di volontariato per mantenere viva, anzi promuovere, la storia e le tradizioni che contraddistinguono la produzione orticola dei radicchi veneti. È stato inoltre ricordato il grande significato dell'iniziativa della Casa Comune dei Radicchi IGP, avviata proprio a Rio San Martino per garantire attraverso azioni promozionali e commerciali comuni il reddito alle imprese agricole e a tutti gli operatori del settore. La giornata di visite alle bellezze di Chioggia è proseguita nel pomeriggio al Museo Diocesano, accompagnati dal professor Pierluigi Bellemo e da Don Giuliano Marangon, che hanno permesso ai numerosi ospiti di ammirare le tante opere d'arte esposte. La giornata di gemellaggio tra Chioggia e Scorzè si è conclusa con il ringraziamento reciproco e con l'impegno a rafforzare questo legame, caratterizzato dal radicchio IGP, per dar corpo e valore al motto «Il prodotto promuove il territorio».